Si comincerà tra pochi istanti con le squadre schierate secondo le seguenti disposizioni. Dalla sinistra alla destra dei volti delle schermi gioca lo Steaua 2005 in completo rosso e blu. Dall'altra parte invece da quella opposta, quindi dalla destra alla sinistra dei volti delle schermi, gioca il Peperino Calcio 8 in completo interamente bianco con striscia verticale rossa. Ricordiamo lo Steaua in 4 partite ha totalizzato 3 vittorie ed una sconfitta proprio all'esordio contro il Momis Pub per 1-0 e quindi a 9 punti seconda nella classifica di questo girone di Roma Nord della Serie 2 della Lega Calcio 8. Deve vincere per restare in scia appunto della capolista del Momis Pub, appunto, che ha battuto per 7-0 nella partita precedente i San Pietrini e che quindi mantiene la leadership. Attenzione alla palla in mezzo, primo pericolo con il Peperino che cerca di attaccare e alla fine lo Steaua a spazzare e a fare proprio la palla, anche se poi la perde. Ancora in avanti gli ospiti con questa conclusione, la prima della partita sul fondo. Dicevamo che invece dall'altra parte il Peperino Calcio 8 ha 4 punti in classifica dopo 3 partite perché ha già riposato. Una vittoria, un pareggio e una sconfitta, una squadra comunque che ha ottime qualità, che deve probabilmente ancora amalgamarsi e trovare la sua dimensione in questo campionato. Dall'altra parte invece ha di fronte una squadra solidissima, una squadra che l'anno scorso si classificò quarta, probabilmente nel girone più competitivo di tutta la Lega Calcio 8, vale a dire quello della Ciriaci, vinto dalla Pisana Calcio 8 che è già una protagonista della Serie A di quest'anno. Ci sarà un calcio d'angolo, anzi no, una fallo laterale per il Peperino Calcio 8 dalla sinistra con questa palla che viene smissata al numero 4, poi attenzione alla conclusione della distanza alta sulla traversa. 2 minuti di gioco, già 2 opportunità per il Peperino che sta veramente mettendo a rischio la porta a difesa della numero 1 della Steaua, ovvero da Pogliana, che allarga sulla destra verso un compagno. La verticalizzazione a centrocampo verso ancora gli avversari che però recuperano con questo tentativo di inserimento, il passaggio filtrante, poi la conclusione che forse era a metà tra un tiro ed un cross, alla fine viene respinta dalla difesa dello Steaua che si salva ancora. Steaua che deve difendersi in questi primissimi minuti con il Peperino che è veramente attivissimo. Attenzione ad ancora un cross e arriva la parata da parte del portiere che la rimette subito in campo. Può arrivare ad un contropiede alla squadra rumena con il numero 6 che porta palla, Jai Florin, allarga sulla sinistra all'indietro verso un compagno che prova ad avanzare, supera la linea di centrocampo in questo momento, porta palla alla piccolo trotto, poi arriva a questo cross dalla sinistra che viene deviato. Ci sarà una rimessa laterale in zona offensiva per lo Steaua dopo 3 minuti di gioco, 0-0, Peperino più attivo in questo inizio con già 2 conclusioni in porta, 2 tiri fuori di poco che già hanno messo in pericolo la porta difesa da Pogliana. Adesso rimessa laterale sulla sinistra in zona offensiva, la palla in mezzo ancora a cercare Joy Florin, però è troppo lunga per il numero 6 dello Steaua che vede solamente questo spiovente scorrere sopra la sua testa, non può nulla. Palla che verrà rimessa in campo dal Peperino con la battuta del portiere, il numero 1 Laurenzi. Lungo lancio verso gli attaccanti che devono però gestire questa sfera molto difficile perché c'è il pressing da parte dei giocatori romeni che cercano di ripartire in contropiede. Arriva ancora un'interdizione e poi un fallo a centrocampo commesso dal numero 11 dello Steaua, ovvero Negoita, e quindi l'arbitro concede calcio piazzato dalla Peperino. Steaua che, ricordiamo, dopo aver perso la prima partita contro il Momis Pub all'esordio ne ha vinte 3 consecutive. Qualche scaramuccio a centrocampo tra i giocatori della Steaua e quelli del Peperino dopo questo fallo con successiva ammonizione di un giocatore dello Steaua, ovvero il numero 11 Negoita. Squadra, lo sappiamo, quella rumena molto fisica, molto, possiamo dire in alcuni casi anche irruenta nella pressing. Attenzione a questa palla che viene recuperata con il tiro che viene respinto, il rimpallo favorisce ancora lo Steaua, palla in mezzo dall'altra parte che scorre, conclusione sul fondo, prima opportunità per la squadra rumena.
la rimette in campo ancora il Peperino, lungo lancio verso gli attaccanti che però vengono anticipati, ancora lo Steaua a centrocampo con la palla sulla destra che viene ancora verticalizzata verso gli attaccanti. È arrivato però un fallo che l'arbitro ha fischiato, un fallo commesso dai giocatori del Peperino sulla numero 6, cioè Florin, con Negoita che adesso prende la palla e la va a battere con questo calcio di punizione dal tre quarti campo, da zona un po' defilata dalla porta difesa dal numero 1 della squadra della Peperino, ovvero Alessandro Laurenzi. Dovrebbe essere il numero 5 dello Steaua, ovvero Tilinka, a calciare. Fischia l'arbitro, parte Tilinka col sinistro, conclusione, gol, vantaggio dello Steaua 2005, implacabile sul calcio di punizione Tilinka, 1-0 dopo 6 minuti. Dopo un buon inizio del Peperino calcio 8, un inizio marcato dalla squadra in bianco, è arrivato però la reazione da parte dello Steaua, che è una squadra che ama partire un po' lenta, ma che poi come un motore diesel riesce ad uscire alla distanza. È arrivato questo gol sul calcio di punizione del miglior tiratore della squadra rumena, Tilinka, che già abbiamo visto in azione in questo girone e che molte volte ha colpito dalla lunga distanza, ha colpito anche in questa situazione con un sinistro rasoterra all'angolino che il portiere non è riuscito a parare. Ora ancora pressing altissimo da parte dei giocatori rumeni contro quelli del Peperino calcio a 8, che poi però la recuperano. Attenzione alla verticalizzazione con la palla gestita dal numero 10 che la può aprire ancora sulla destra, preferisce fare tutto da solo, dribbling, poi fallo, ancora fallo di Negoita che ricordiamo è già ammonito e che quindi sta rischiando veramente di essere subito espulso. Stavolta l'arbitro non prende nessun tipo di provvedimento disciplinare, ma concede comunque un calcio di punizione al Peperino con Cutrupi che era stato molto bravo a procurarsi questo calcio piazzato. Tiro che sarà scoccato dal numero 8 Aniballi. Settimo minuto, 1-0 per la Steaua 2005, calcio di punizione, parata del portiere. Sarà un calcio d'angolo sulla destra per il Peperino quando siamo all'8° minuto di gioco, ne mancano 17 alla fine di questo primo tempo, palla sul secondo palo, tiro al volo, deviato, corner dall'altra parte sulla sinistra, ci ha provato ancora il numero 8 Aniballi, calcio d'angolo sulla sinistra, sul secondo palo lo spiovente, che termina però direttamente fuori con la portiere dello Steaua, che fa buona guardia, che controlla, che vede la palla uscire, ovvero il numero 1 Pogliana. Rilancio con le mani verso gli attaccanti, il colpo di testa mancato da Jai Florin, con ancora il Peperino che prova ad andarsene sulla sinistra. Reclamavano un fallo i giocatori in maglia bianca, fallo che però non viene concesso. Lo Steaua adesso è in attacco, perdono la palla, poi la riconquistano. Attenzione, si combatte a centrocampo, Negoita allarga sulla sinistra verso il terzino che si sovrappone, pressing da parte dei giocatori del Peperino, cambio di gioco, colpo di testa a cercare in mezzo i compagni a metà tra un cross e un tiro, con il portiere che aveva controllato la palla a uscire ma che l'aveva battezzata fuori forse un po' troppo presto. Sembrava addirittura poter entrare o comunque è passata vicinissimo a fil di palo veramente. Ma ha fatto sta che adesso il Peperino è già dall'altra parte, con addirittura il colpo di tacco da parte del numero 11 che però viene fermato. Riconquistano ancora la palla a centrocampo i giocatori in bianco, ma c'è un fallo forse che è stato commesso. Vediamo che cosa fischia l'arbitro. Ferma l'azione e si sincera delle condizioni della numero 11 Negoita, che era già stato autore di 2 falli e aveva già preso una munizione, che invece adesso è stato vittima appunto di un intervento, vedremo, duro o se semplicemente una caduta non nelle migliori condizioni possibili per l'equilibrio. Fatto sta che dovrebbe adesso lo Steaua riconsegnare palle ai giocatori del Peperino che stavano attaccando prima che l'arbitro fischiasse l'interruzione del gioco. Siamo alla 10° di questo primo tempo, siamo 1-0 per lo Steaua che è passato in vantaggio grazie al gol di Tilinka su calcio di punizione. Attenzione al pressing alto di Jai Florin che riesce a mettere difficoltà ai giocatori del Peperino che infatti perdono palla. Ancora c'è Florin verso Negoita a centrocampo che viene però prestato a loro volta
dai giocatori della Peperino, che perdono ancora la sfera. La recupera sempre lo Steaua sulla destra. Attenzione alla cross, è una cross a rasoterra teso che però attraversa tutta l'area di rigore e finisce sul fondo. Ci ha provato il numero 4 Luca Valentina, senza fortuna. Adesso rimessa del portiere della Peperino, che sbaglia però ancora il rinvio. Attenzione allo Steaua, che ha veramente nell'intensità la sua caratteristica principale, la sua forza. Ora si comincia all'indietro per i giocatori in difesa, con il pressing comunque alto degli ospiti che recuperano la palla con la numero 7, ovvero con Berardi, che cerca di mantenerla in campo. La sinistra poi per i difensori che ripartono, cercano di costruire l'azione difensiva con questo lungo lancio in verticale verso addirittura il colpo di tacco. È un assist, è anche buono per un compagno col numero 22, autore del grande passaggio che poi va a posizionarsi al centro. Attenzione a questo cross da parte del numero 4 verso il numero 7 Berardi. Lorenzi per Berardi, ma quest'ultimo non riesce a colpire di testa. La palla scorre sul fondo e finisce appunto dove nessuno può prenderla. Ci sarà quindi la rimessa della portiere, 11esimo, 14 primi alla fine di questo primo tempo. 1-0 per lo Steaua. Ha segnato Tilinka sul calcio di punizione dopo pochi minuti, dopo un inizio migliore del Peperino, che adesso è ancora in possesso palla. Allarga sulla sinistra ancora per il numero 4 Lorenzi, che verticalizza verso gli attaccanti. Attenzione al gioco di gambe da parte del numero 22, che dà ancora una palla filtrante verso il numero 10 Cutrupi, che non riesce a mantenerla in campo. Buono scambio tra Roberti e Cutrupi, con quest'ultimo che però non arriva sul passaggio di chiusura, che termina sul fondo. Con le mani ancora i giocatori dello Steaua, verticalizzazione verso il numero 9 che combatte su questo pallone. Si tratta di Geana, che allarga sulla sinistra verso il difensore, che viene forse fermato fallosamente. L'arbitro non fischia. Attenzione al Peperino, conclusione e gol, una gol bellissimo. Il Peperino pareggia grazie a Roberti alla 12esimo minuto, 1-1 qui al Vista Aurelia. Un po' di nervosismo in campo con i giocatori dello Steaua, che non hanno preso bene questo pareggio da parte del Peperino, pareggio nel contropiede. Reclamavano un fallo al momento dell'interdizione di un difensore della squadra ospite su uno dei propri compagni. Non è arrivato il fischio dell'arbitro, che invece ha lasciato correre. È arrivato il gol da parte di Roberti, che ha pareggiato questa partita. Siamo giunti ormai al 13esimo, mancano 12 primi alla fine di questo primo tempo. Ancora il Peperino in avanti. Adesso il gioco diventa anche molto duro, altissima l'intensità, altissimo anche il ritmo. Le squadre comunque rimangono corte, non si allungano. Adesso time out chiamato dallo Steaua. Si riparte per questa partita valevole per la quinta giornata del campionato di Serie 2 della Lega Calcio 8, girone di Roma Nord, tra Steaua 2005 e Peperino. Siamo 1 pari, è passato in vantaggio lo Steaua con un calcio di punizione di Linka dopo 5 minuti, ha pareggiato proprio qualche secondo fa. Il Peperino calcia 8 grazie ad un tiro, tra l'altro molto bello, all'angolino basso di Roberti. Minuti tesi questi della partita, con il secondo gol siglato stasera, quindi con quello del Peperino, che è stato molto contestato dai giocatori dello Steaua, che reclamavano un fallo al momento del tackle difensivo che ha portato appunto i giocatori del Peperino a guadagnare palla, che poi era stata servita appunto a Roberti per il gol del pareggio. Steaua che ha già un ammonito Negoida, che tra l'altro è un giocatore che ha commesso già diversi falli, e soprattutto Steaua che sta già un po' incattivendo questa partita. Nervosismo in campo. Siamo da qui. Pallone. Ok, da qui. Palla ferma lì. Rimessa laterale per lo Steaua. Il numero 4 Luca Valentina, la rimessa. Con le mani Valentina verso i compagni, con Radu che la stoppa di petto, con questo tiro respinto dalla difesa del Peperino, che può partire in contropiede. Arriva il grande anticipo di Negoida a centrocampo, poi si lotta, alla fine un rilancio verso ancora Roberti, che viene anticipato, ancora a centrocampo, una carambola favorisce sempre
i giocatori dello Steaua, che hanno un'intensità veramente straordinaria. Attenzione al pressing altissimo da parte di Jai Florin, che però non arriva. Questo rilancio è lungo ancora verso Roberti, che può girare con una filta il proprio marcatore, ma lo spiovente è troppo lungo anche per il formidabile numero 22, già autore del primo gol del Peperino, il secondo di questa partita. Palla recuperata dal portiere, subito dall'altra parte Luca Valentini in mezzo, secondo palo, colpo di testa per Giana, che però non arriva, con la sfera che viene calciata fuori dai giocatori del Peperino, che però adesso devo difendersi da questo calcio d'angolo sulla sinistra, con il numero 11 Negoita, che andrà alla battuta col destro. Tante maglie bianche in aria, palla per il numero 5 Radu, che poi viene un po' svirgolata alla fine, può ripartire in contropiede ancora la squadra ospite, si combatte su questo pallone con alla fine il numero 4 Lorenzi che la mette fuori per evitare guai peggiori. Una possibile ripartenza appunto dello Steaua, che la rimette subito in campo con le mani. Apertura sulla sinistra, attenzione al movimento in mezzo di Giana, l'attaccante centrale, che sicuramente è il pericolo numero 1 per la difesa del Peperino. Luca Valentin, pressato ancora dai giocatori ospiti, che devono ancora difendersi. Attenzione a Jai Florin, che la mette in mezzo, un altro spiovente, si lotta ancora a centrocampo. I giocatori dello Steaua non molano su nessun pallone, poi addirittura un tiro, un rimpallo e la sfera che arriva tra le mani del portiere del Peperino, ovvero Laurenzi. Rinvio da parte dell'estremo difensore dei bianchi, che vanno a combattere su questo pallone, che poi viene recuperato sempre da Negoita. Verticalizzazione per Agiana, che tocca con l'esterno verso l'incursione del terzino sulla sinistra, poi però la recupera ancora il Peperino, la spazza il portiere, palla fuori in fallo laterale che verrà battuto sempre dallo Steaua in zona offensiva. Siamo quasi al 17esimo, mancano quindi poco più di 8 minuti alla fine di questa partita, di questo primo tempo, scusate. Siamo 1-1 con lo Steaua che è passato in vantaggio con Tilinca, e con il Peperino che ha pareggiato qualche minuto dopo con Roberti. Attenzione a questa verticalizzazione, ancora in mezzo c'è Giana, viene preferito Jai Florin che va alla conclusione, respinta ancora Giana, lotta su questo pallone, poi la contropiede, 3 contro 3, attenzione ancora a Roberti che va a controllare con la suola, poi la perde, la recupera sempre Lorenzi che smista verso un compagno che la perde. Giana subito dall'altra parte, velocissimi i giocatori dello Steaua. Giana se la porta sulla sinistra, poi sul destro, scarica 1-2 con un compagno, triangolo che si chiude, poi alla fine arriva l'intervento, forse falloso, forse no. L'arbitro infatti non è di questo avviso, concede solamente un fallo laterale che tra l'altro sarà anche del Peperino, tra le proteste dei giocatori dello Steaua, che già hanno avuto da ridire contro il direttore di gara in occasione del primo gol degli ospiti. Palla gestita dalla squadra romena, verticalizzazione verso ancora gli attaccanti con Giana che viene anticipato, che non riesce ad arrivare su questa sfera che invece viene abbrancata in presa dalla portiere, che temporeggia al 18esimo, poco più di 7 minuti alla fine di questo primo tempo. Lungo rinvio dove però non c'è nessuno, la palla finisce direttamente in fallo laterale, la rimette in campo ancora lo Steaua con Negoita a centrocampo che fronteggia la difesa schierata verso Jai Florin che può allargare sulla destra, preferisce fare tutto da solo, poi cerca la verticalizzazione verso Giana con la sfera che però viene fatta a preda dei giocatori della difesa della Peperino, che sono ancora però pressati altissimi. Verticalizzazione verso gli attaccanti, ottima uscita, disimpegno offensivo della squadra in bianco con questo passaggio in mezzo che arriva tra i piedi di Roberti che scarica ancora all'indietro per questa conclusione e l'incredibile errore sotto porta da parte della squadra ospite. Grande occasione per il Peperino con il numero 10 Cutrupi. Dopo un triangolo giocato con Roberti, la palla è finita sul sinistro proprio di Cutrupi, che però davanti alla porta in pratica, anche se comunque era in una situazione di pressing molto alto da parte dei giocatori della Steaua, ha sparato alle stelle, un ottimo assist. Il numero 4 sventaglia in mezzo verso Roberti che alla fine la prende. Roberti col destro prova la conclusione col tiro che era stato caricato ma non scoccato, perché è arrivato l'intervento difensivo dei giocatori della Steaua che devono però sempre difendersi. Rimessa laterale sulla sinistra, 6 minuti alla fine, 19esimo, ancora Lorenzi, c'è fallo subito dal numero 4, calcio di punizione da non lontanissimo la porta difesa da Poiana, anche se da posizione molto defilata. Attendiamo il fischio dell'arbitro con il calcio di punizione che verrà battuto in questo momento con 2 uomini in barriera per lo Steaua 2005 e Roberti alla battuta. Roberti già autore del primo e unico gol del Peperino in questa partita, gol che ha permesso il pareggio alla squadra ospite. Parte addirittura un tiro in porta
è alto ma è deviato e quindi sarà calcio d'angolo sulla sinistra. Corner per il Peperino che è ancora in attacco a cercare di capovolgere questo risultato che la vedeva in svantaggio dopo soli 5 minuti. Attenzione alla conclusione dalla distanza dopo il cross battuto sul secondo palo. Dovrebbe esserci stata un'altra deviazione. Stavolta però il calcio d'angolo è dall'altra parte, sulla destra. Calcio d'angolo sulla destra per il Peperino, palla battuta corta. Cross in mezzo ancora a cercare Roberti con la palla che attraversa tutta l'area di rigore. Poi un tiro dalla distanza, sempre il numero 22 in possesso palla che gira all'indietro per i compagni. Un altro cross in mezzo, attenzione a Cutrupi col tiro e il miracolo da parte del portiere. Poi sempre in attacco la squadra della Peperino che alla fine però si fa strappare il pallone che viene subito rinviato. Lo Steaua però non riesce ad uscire da questa situazione di assedio. Grande gioco di gambe da parte di Roberti che tentava addirittura di scavalcare con questa magia il proprio marcatore senza però riuscirci. Ancora un lancio in verticale ancora per Roberti che viene anticipato ma ci arriva Cotrubi su questa sfera con la sinistro. Salta un avversario, la mette in mezzo verso i compagni che vengono fermati. Attenzione all'azione di contropiede, anche se l'uomo della Steaua è solo contro tutta la difesa schierata del Peperino. Infatti va a perdere questa sfera, poi la recupera con grande caparbietà Negoita che dà ancora a Geana che lotta su questo pallone. Il numero 9 però dello Steaua commette fallo. 21esimo minuto, meno di 4 minuti alla fine di questo primo tempo. 1-1 tra Steaua e Peperino. Ha segnato Tilinka dopo 5 minuti, ha pareggiato qualche secondo dopo Roberti, un 1-2 che ha deciso questo primo tempo con ovviamente un gol da una parte e uno dall'altra. Mancano meno di 4 minuti alla fine di questa prima frazione e il Peperino è ancora in attacco, perde però la palla, attenzione a Negoita che se ne va, Negoita palla sul destro, se la porta sul sinistro, scarica per la Giana in mezzo all'area, se la porta sul destro anche lui e conclude in rete. Grande gol dello Steaua dopo un'azione manovrata, 2-1, si riporta in vantaggio la squadra romena. Ventiduesimo, 3 minuti alla fine di questo primo tempo, 2-1 per lo Steaua 2005 che è passato in vantaggio con Tilinka, ha subito il pareggio di Roberti e è tornato in vantaggio con Geana. Attenzione a questo gol incredibile di Roberti, doppietta anche per lui, nemmeno qualche secondo e lo Steaua è ancora in situazione di pareggio per questo incredibile gol del Peperino. Incredibile pareggio da parte del Peperino con l'infinito Roberto Roberti, l'attaccante numero 22, giocatore di una doppietta, un gol più bello dell'altro, questo veramente straordinario da centrocampo. Sicuramente sono da rivedere le responsabilità del portiere Poiana su questo tiro, ovviamente da lontanissimo. Fatto sta che questo è un gol che entra di diritto nella top goal di questa settimana, perché è arrivato addirittura da centrocampo. Adesso c'è una rimessa per il Peperino quando mancano meno di 2 minuti alla fine di questo primo tempo. Siamo 2-2, colpo di testa ancora di Roberti che gioca di sponda per favorire l'inserimento di un compagno che però non arriva su questo passaggio troppo lungo. Dalla fase difensiva ancora lo Steaua prova ad impostare. Il lancio finisce direttamente fuori, non c'è diversione, quindi ci sarà fallo laterale sempre per il Peperino che deve lottare perché il pressing è altissimo da parte di giocatori romeni che poi però devono demordere su questo lungo lancio sempre per Roberti, stavolta anticipato. Negoita 3/4 all'indietro verso un compagno che gira sulla sinistra, da questa parte c'è Valentina che può ricevere su questa sventagliata sulla destra. Valentina prova a mettere in mezzo questo traversone, alla fine un colpo di testa favorisce sempre il numero 4 che si trova la palla tra i piedi, poi la numero 6 Jai Florin attacca Negoita, palla sul destro. Può servire ancora Valentina, preferisce invece il cross in mezzo, girata da parte di Giana, la palla non esce e viene recuperata ancora dai giocatori del Peperino. Brividi ancora per la porta, difesa da Laurenzi. Ora ancora a centrocampo lo Steaua, attenzione al numero 7 che se la porta sulla destra, poi inciampa al momento di quello che sembrava poter essere un tiro, forse un passaggio. Comunque recupera ancora il Peperino, 30 secondi alla fine di questo tempo, più eventuale recupero, attenzione al tiro che finisce sul fondo, ancora occasione per lo Steaua.
Mancano pochi secondi alla fine di questo primo tempo veramente divertente, 2-1, 2 volte in vantaggio lo Steaua 2005, 2 volte raggiunto dal Peperino che vive, oltre che del suo grandissimo gioco, della velocità dei suoi esterni, soprattutto della maestria del suo attaccante centrale Roberto Roberti, 2 gol, uno più bello dell'altro, finora il top gol e il top player di questa partita, con lo Steaua che adesso imposta quella che forse è l'ultima azione di questo primo tempo. Vedremo se l'arbitro concederà qualche minuto di recupero, palla in mezzo, colpo di testa a cercare di spizzarla per l'inserimento dei compagni, che però non viene favorito perché la recupera sempre il Peperino. Attenzione alla verticalizzazione ancora per Roberti che viene fermato, recupera sempre la difesa della squadra avversaria che può andarsene in penetrazione centrale, non c'è fallo, lascia scorrere l'arbitro e siamo dall'altra parte, contropiede, 3 contro 4, attenzione però arriva la chiusura da parte di Negoita che al momento del rinvio però non riesce a toccare le gambe di un attaccante avversario, quindi niente deviazione, la rimessa è per il Peperino, in mezzo per Roberti, in aria, deve girarsi in mezzo a 2, scarica per un compagno che invece di crossare prova un tiro improbabile, altissimo sulla traversa, la palla è fuori, dovrà essere recuperata, vedremo se l'arbitro fischierà oppure concederà ancora qualche secondo in questo primo tempo divertentissimo, 2 pari, abbiamo visto 4 gol molto belli, 2 dello Steaua con T-Link e con Giana, 2 della Peperino, una doppietta di Roberti, il secondo gol da centrocampo, ovviamente responsabilità del portiere, ma Poiana ha dovuto comunque assistere ad un gol straordinario da parte del numero 22, sempre lo Steaua in possesso con Sotrocan che lancia con la destra in direzione ancora degli avversari che vengono però anticipati sempre da quelli dello Steaua che alla fine perdono palla ma conquistano comunque una rimessa laterale sulla sinistra. Rimessa laterale già battuta in questo momento con ancora la palla gestita da Sotrocan che la mette verso un compagno, poi ancora Sotrocan veramente attivissimo dentro per Giana, conclusione alta sulla traversa, arriva il momento del fischio dell'arbitro che fa concludere il primo tempo 2-2 dopo la prima metà di gioco, ci rivediamo per il secondo tempo. Si ricomincia in questo secondo tempo con le squadre schierate a parti invertite, dalla sinistra alla destra dei vostri teleschermi gioca il Peperino calciotto in completo bianco, dalla destra alla sinistra dei vostri teleschermi, quindi dalla parte opposta, gioca invece lo Steaua 2005 in completo rosso e blu. Ricordiamo che il primo tempo è finito 2 pari, intanto la conclusione di Sotrocan proprio dal calcio d'inizio. Ricordiamo che il primo tempo è finito 2-2, 2 gol di Roberti del Peperino calciotto, uno più bello dell'altro. Hanno pareggiato per 2 volte lo Steaua, 2 volte in vantaggio, 2 volte raggiunta, prima con T-Link, poi con Giana. Adesso Steaua che deve difendersi con questa rimessa battuta proprio da Roberti che viene però fermato, Sotrocan la controlla, poi lancia col sinistro in direzione ancora degli attaccanti dove però non c'è nessuno, solamente maglie bianche in quella parte del campo con addirittura il portiere Laurenzi che fa buona guardia, rinvio con i piedi in direzione ancora degli attaccanti, ma è una specie di gioco porta a porta perché la palla finisce direttamente dalle parti della portiere Poiana, autore sicuramente non di una grande prestazione, soprattutto a causa del secondo gol subito, quello del Peperino che ha segnato da centrocampo in prega con Roberti ancora protagonista. Intanto Sotrocan guadagna questa sfera, la cede per un compagno che la perde, attenzione al Peperino con Roberti che viene ancora pescato in mezzo all'attacco, alla fine però c'è un fallo commesso su un giocatore dello Steaua e calcio di punizione per i romeni con una ammonizione che probabilmente verrà data a un giocatore del Peperino. Solo i 2 minuti giocati di questo secondo tempo, ancora 2-2, il risultato che regge dalla fine del secondo tempo, mancano 23 minuti alla fine di questa partita e ricordiamo con questo risultato lo Steaua andrebbe a 10 punti, a ben 5 di distacco dal Momis Pub, prima in classifica con 5 vittorie su 5 partite. La squadra romena, se vuole rimanere in scia della Schiacciasassi e capolista in classifica, deve ovviamente vincere. Dall'altra parte il Peperino cerca una propria dimensione all'interno di questo campionato, dopo 3 partite, una vittoria, un pareggio e una sconfitta, deve dare continuità ai propri risultati. Attenzione intanto a questo tiro alla parata da parte del portiere, ancora una conclusione che poi finisce sul fondo.
Grande parata da parte di Laurenzi, che ha sventato veramente un pericolo che poi avrebbe potuto anche essere doppio, perché è arrivata un'altra conclusione, stavolta però è finita fuori, sempre di Tilinka. Intanto si lotta a centrocampo con la sfera che viene recuperata da quelli del Peperino, che allargano sulla destra. Attenzione alla cross del numero 7 che la mette in mezzo ancora per Roberti, che stavolta non arriva sulla sfera. Grande cross da parte di il numero 7 Berardi per appunto Roberti, autore già di 2 gol in questo match. Stavolta la punta di diamante del Peperino non è arrivato. Sotrocan imposta lungo rinvio in direzione ancora degli attaccanti con questa sfera che viene mantenuta in campo. Attenzione a Giana che fa il movimento in mezzo, potrebbe essere servito, si preferisce però ancora fare tutto da solo su quella fascia. Palla persa, attenzione al contropiede con il Peperino ancora che si affida a Roberti, che allarga sulla destra verso Berardi. 1 contro 1 contro la difesa schierata. Berardi va sul fondo, va al traversone che nessuno tocca, anzi sì, toccano quelli della Steaua, e quindi rimessa laterale in zona offensiva per il Peperino, ancora in mezzo verso gli attaccanti che vengono anticipati. La palla però rimane lì, attenzione con la difesa che poi spazza, sempre possesso però per il Peperino sulla sinistra, poi per vie centrali. Attenzione a Berardi che tocca verso un compagno che deve lottare su questo pallone per farlo suo, poi alla fine spazza però la difesa dello Steaua. Ci aveva ancora provato il numero 8 Aniballi del Peperino, attivissimo insieme a Berardi e ovviamente a Roberti in questi primi minuti del secondo tempo, oltre che a tutta la prima frazione. Siamo giunti quasi al quinto minuto, mancano quindi poco più di 20 minuti alla fine di questo incontro. Siamo 2-2, risultato che non si sblocca. In questo secondo tempo è partito ancora molto forte il Peperino, con la Steaua che però ha avuto la più ghiotta delle occasioni, con un tiro di Tilinka che è stato respinto dal portiere e poi con una ribattuta che è terminata fuori di poco. Attenzione ancora ad Aniballi che va alla conclusione, fuori di poco. Sotrocan, rinvio verso Giana che taglia senza però fortuna, perché non riesce nessuno ad intercettare questa sfera, sempre in possesso dei giocatori della Peperino. Verticalizzazione ancora per Roberti, la terminale d'attacco cercato da tutti i palloni in pratica, perdono però la sfera quelli del Peperino. Attenzione all'incredibile contropiede e a un gol forse ancora più bello del numero 7 Cerces. 3-2 per lo Steaua che si riporta in vantaggio. Sesto minuto di gioco, 19 primi alla fine di questa partita, 3-2, si riporta per la terza volta in vantaggio lo Steaua, mentre prova ancora la sorpresa da lontano Roberti, la sorpresa che era riuscita al momento della 2-2 che non riesce adesso. Reclamano anche una deviazione forse i giocatori del Peperino, senza però fortuna perché l'arbitro non è di questo avviso. Il 3-2 della Steaua è stato siglato da Cerces, il numero 7, che con un tiro a giro ha scoccato prima il palo e poi è andato a imbucare la porta di Laurenzi per questo terzo vantaggio in questa partita dello Steaua, che ha comunque difficoltà a giocare contro una squadra velocissima con tanta qualità come il Peperino e che ha soprattutto un attaccante formidabile, Roberto Roberti, autore di 2 gol, uno più bello dell'altro. Intanto ancora la sfera che viene gestita dai giocatori in bianco, sempre con la verticalizzazione. Il lancio però viene ancora fermato a centrocampo, intercettato da Cercessa che scarica verso ancora la conclusione di un compagno, poi Cercessa, la palla è lì e la parata straordinaria del portiere. Un vero e proprio miracolo, forse il secondo miracolo di questa partita del portiere del Peperino, ovvero Laurenzi. Peperino che adesso attacca sulla destra con Berardi, scusate, Berardi, palla sul destro, Berardi, conclusione che finisce sul fondo. Questa è una partita veramente di grande qualità, giocata da due squadre che nonostante abbiano fatto saltare molto presto tutti gli schemi, non sono lunghe in campo, tutt'altro, pressano tantissimo, sono cortissime e hanno un ritmo e un'intensità che sicuramente non abbiamo visto nella partita precedente, letteralmente dominata invece dal Mommy's Pub sui San Pietrini, vittoria per 7-0 della capolista che adesso attende sugli spalti del Visse Aurelia
la partita tra Steaua e Peperino. In caso di vittoria lo Steaua manterrebbe comunque invariate le distanze portandosi a 3 punti di distacco dal Mamis Pab. In caso di non vittoria aumenterebbero invece i punti di distacco tra la prima classificata e la secondo posto, che comunque non è in discussione. Attenzione ancora ad un contropiede sulla sinistra, arriva un fallo, forse potrebbe esserci anche un provvedimento disciplinare. No, non arriva, solo fallo per il Peperino e quindi calcio di punizione per gli ospiti. Quando siamo giunti all'8° minuto, ne mancano 17 alla fine di questa partita. Siamo 3-2 per lo Steaua, gol di Tilinka, di Geana e di Cercesa, dall'altra parte doppietta di Roberti. E adesso calcio di punizione con 2 uomini in barriera per lo Steaua a difendersi da questo calcio piazzato, da questa opportunità per il Peperino. Fischia l'arbitro, parte ancora il Peperino, punizione, attenzione a questa deviazione, alla fine la sfera termina sul fondo con una deviazione che quindi favorisce ancora un possesso per il Peperino. Calcio d'angolo, stavolta sulla destra, cross sul secondo palo, dove però non ci sono maglie bianche, solo i giocatori rumeni da quella parte del campo che provano a ripartire in contropiede. Negovita però sbaglia, poi recupera, l'arbitro non fischia, fa continuare, azione dello Steaua, vediamo se mettono la palla fuori, anzi no, verticalizzazione con l'intervento da parte della difesa della Peperino e quindi calcio, anzi fallo laterale per sempre lo Steaua, che perde la sfera a centrocampo, la recupera ancora Roberti, una serie di giochi di gambe contro gli avversari, poi alla fine subisce fallo, gira per i difensori che hanno già battuto il calcio di punizione, sempre Roberti, spalla alla porta, stavolta viene fermato all'intervento di Sotrocanna in anticipo, Sotrocanna, passaggio di ritorno sempre per il numero 10 che però non arriva su questa sfera, alla fine scivola anche. Passaggio di ritorno non fortunato, suggerimento forse un po' troppo lungo, ma anche il primo stop sbagliato per il numero 10 che poi ora rimane in zona offensiva, non rincorre i giocatori del Peperino che hanno il possesso, con il numero 8 Aniballi che prova a superare la linea di centrocampo, serve Berardi che scodella in mezzo sempre per un compagno, colpo di petto addirittura all'indietro verso Roberti che però non è riuscito ad arrivare su questa sfera. Pallone! Ti sei fermata sopra! Non ci posso credere, è fermata là sopra, ma come fai? Raga, fatevi da un pallone, ma si è fermato su. Decimo minuto, 15 alla fine di questa partita, rimessa laterale per il Peperino con la battuta del numero 3, ovvero Piras. Riparte dalla difesa la squadra in completo bianco che deve recuperare il gol di svantaggio contro lo Steaua, che è passato proprio in vantaggio all'inizio del secondo tempo grazie ad un Eurogol, possiamo dire così, del numero 7 Cercese. Attenzione al pressing alto ancora dei rumeni che però non riescono a portare via la palla al numero 8 Anipali, che poi però la perde. Attenzione, palla sulla destra, c'è Negovita in mezzo che non viene cercato, ancora percussione sulla destra, alla fine perdono la sfera i giocatori rumeni che però sono abilissimi nel tornare, grande energia in campo, c'è un fallo, l'arbitro si trattiene ancora dall'estrarre quello che sarebbe stato il secondo cartellino giallo per i giocatori della Steaua, che adesso si difendono e il possesso palla torna per il Peperino. 11° minuto, 14 primi alla fine di questa partita, sempre la squadra rumena in possesso palla, con la sfera girata sulla sinistra per Cercesa che si accentra col destro, prova a mettere questo cross in mezzo, senza fortuna, intercettato. Calcio d'angolo sulla sinistra per lo Steaua 2005 quando siamo 3-2 in questa partita, mancano 13 minuti alla fine, ancora Cercesa si centra in mezzo per i compagni, è un tiro svirgolato dalla numero 5 altissimo. La rimette in campo il portiere Laurenzi, che è stato autore oggi delle parate veramente entusiasmanti che hanno salvato più volte il risultato che è comunque sempre negativo per il Peperino, anche se ovviamente in partita la squadra in completo bianco perché perde 3-2. Attenzione però alla verticalizzazione verso il numero 8 Anibali che lotta in mezzo a tantissime maglie dello Steaua, poi cerca ancora di combattere su questo pallone, riceve un fallo e quindi ci sarà un calcio di punizione dal lato corto dell'area di rigore, anzi no, c'è una rimessa laterale, niente punizione fischiata dall'arbitro. Attenzione, ancora una palla in mezzo, viene però rinviata dalla difesa dello Steaua
Roberti è sceso addirittura a centrocampo a prendere la sfera, viene prestato da due giocatori, guadagna comunque una rimessa laterale sulla sinistra. 13esimo, 12 primi alla fine di questa partita, 3-2 per lo Steaua. Ancora in bilico il risultato qui al Vista Aurelia. Ovviamente ad essere interessati direttamente alla partita di questa sera sono i giocatori del Momi Spaba, che hanno giocato poco prima e che hanno battuto per 7-0 i San Pietrini. Hanno confermato quindi la prima posizione in classifica con 15 punti, 5 vittorie in 5 partite, e attendono il risultato proprio dello Steaua, che se vince va a 12 punti, quindi mantiene i 3 punti di distacco. Se invece non vince vedrà dilatarsi il suo distacco nei confronti della prima in classifica, che a questo punto è la favorita numero 1 per il passaggio dalla Serie A2 alla Serie A, anche se ovviamente il campionato è ancora lungo. Attenzione a questo passaggio in orizzontale, che però non è fortunato, guadagna ancora la sfera lo Steaua, che se ne va in contropiede con lo stop però sbagliato da parte di Tilinka, e quindi concede il pallone, il possesso alla Peperino. Ancora un rinvio da parte dei giocatori rumeni, ancora in direzione del numero 8, che però non va a recuperare questo lancio lungo, troppo lungo. 14esimo, 11 primi alla fine di questa partita, siamo ancora 3-2, il risultato non si sblocca, ma la partita è veramente bella. Berardi a centrocampo, allarga sulla destra verso Piras. Piras con la destra prova a scodellare in mezzo questo cross, che però è totalmente fuori portata degli attaccanti. Cambio di gioco, ancora Cercesa, l'autore del gol finora decisivo, che fronteggia gli attaccanti avversari. Cercesa sulla sinistra, viene forse messo giù l'arbitro, però non fischia fallo. Nego, tu ti accollo. Nego. Sto centro, Nego. Poi ti do la mia. Silvia! Con le mani in mezzo ancora per gli attaccanti, con Attilinka che sfugge la marcatura, prova il cross in mezzo, rimpallato. Attenzione adesso al contropiede del Peperino con questa apertura sulla sinistra verso Berardi, che viene anticipato. Palla ancora recuperata a centrocampo con Berardi, che viene anticipato per la seconda volta consecutiva dalla numero 4 Valentina, che poi al momento del contropiede però trova l'opposizione di un difensore della Peperino. Fallo laterale già battuto per lo Steaua con il numero 7 Cercesa, che riceve palla, tira, doppietta personale anche per lui. Un altro gol, questo forse anche più bello del precedente. 4-2, doppio vantaggio per lo Steaua. Si riparte da centrocampo quando siamo giunti ormai al 16esimo minuto, 9 alla fine di questa partita. Doppio vantaggio per lo Steaua 2005 sul Peperino, che deve recuperare due gol finora decisivi di Cercesa, due gol tra l'altro molto belli. Bello anche, forse bellissimo, quello di Roberti del pareggio 2-2 della Peperino. Gol che però in questo momento è inutile, perché la squadra ospite sta perdendo contro lo Steaua 2005, che con questo risultato si porterebbe a 12 punti in classifica, manterrebbe il distacco di 3 punti rispetto al Momi Spaba. Cercesa salva ancora la sfera, la dà ancora un compagno che la mette in mezzo verso gli attaccanti, con Tilinka che però non controlla e vede recuperarsi la palla, gestita sempre dai giocatori della Peperino. 17esimo, meno di 8 minuti alla fine, con i giocatori in completo bianco che sono alla disperata ricerca di un gol che potrebbe ancora rimetterli in partita e permettergli di giocare alla grande gli ultimi minuti. Attenzione a Roberti, il numero 22 a centrocampo prova a recuperare. Recupera ancora la sfera il Peperino. Vediamo, l'arbitro fischia. Rinvio, attenzione alla palla lunghissima con lo Steaua che provava a servire gli attaccanti. Mancano 7 minuti alla fine di questa partita, siamo ormai giunti al 18esimo, siamo 4-2 per la squadra romena.
decidono 2 gol, una doppietta quindi di Cerces, il numero 7, posizionato adesso sulla sinistra, con un calcio d'angolo sulla destra che viene battuto in questo momento. Tante maglie bianche in area, palla sul primo palo verso Tilinca che viene anticipato, ancora lo Steaua lotta su questo pallone, poi Valentini cerca di arrivarci. C'è stato però un fallo commesso dallo stesso Tilinca, un calcio di punizione quindi che verrà battuto dalla Peperino dopo essere stato assegnato dall'arbitro. Sulla destra c'è Piras che può essere servito, si preferisce invece partire per vie centrali con Anipalli che deve però difendersi da questo pressing veramente altissimo da parte degli attaccanti dello Steaua, che poi però non riescono nel loro intento. Tiro di Roberti dalla distanza, parata del portiere. Calcio d'angolo sulla destra per il Peperino sul primo palo, colpo di testa però a spazzare dello Steaua che se ne va in contropiede. Attenzione ancora a Tilinca con la sinistra, la potrebbe anche mettere in mezzo lato corto dell'area di rigore, alla fine se la trascina fuori. Niente da fare quindi per questo tentativo di contropiede che viene sventato proprio alla fine dalla Peperino, che comunque riesce sempre a guadagnare questo possesso perché il rinvio è per la squadra ospite. Siamo ormai al 19esimo, mancano meno di 6 minuti alla fine di questa partita e la Peperino calcio 8 è alla disperata ricerca di un gol che potrebbe ancora riaprire questa gara per poi giocarsela negli ultimi minuti. Lo Steaua ovviamente punta a mantenere il vantaggio, ma ovviamente non disdegnerebbe di un gol, quello del 5-2 che a quel punto chiuderebbe il match. Piras sulla destra allarga verso un compagno che ha di fronte ancora Cerces, si accentra, se la porta sul sinistro, movimento ancora in mezzo di Roberti che non viene visto, si preferisce ancora dare sulla sinistra, pressing di Cerces, lo salta il numero 10, va alla conclusione, la parata non sicura del portiere e poi Piras sotto porta, tapis vincente 4-3, torna sotto il Peperino. Si ricomincia dopo il time out chiamato dalla panchina dello Steaua, che a questo punto è in difficoltà perché è sì in vantaggio per 4-3, ma ha subito proprio il gol che ha accorciato per l'ennesima volta le distanze con il Peperino che è tornato sotto. Ricordiamo che nel primo tempo la squadra ospite aveva 2 volte raggiunto lo Steaua 2005 che era passato in vantaggio, 2 volte raggiunto, poi 2 gol di Cerces per il 4-2, alla fine è arrivato il 4-3. Attenzione intanto a questa parata da parte del portiere. Calcio d'angolo, anzi no, ci sarà rimessa laterale sulla sinistra per lo Steaua 2005, avanti 4-3, meno di 5 alla fine di questa partita. Lo Steaua con questo risultato va a conquistare 3 punti e si porta proprio a 3 punti di distacco dal Momis Pub, primo in classifica, 15-12, ma ovviamente ci sono ancora 4 minuti per il Peperino per poter cambiare le cose, per cercare di arrivare ad un punto che in questo momento della partita sarebbe veramente un grande risultato visto come si era messo il match. Ora Roberti col pressing riesce ad indurre all'errore il marcatore avversario, ha proprio il numero 22 a battere con le mani in mezzo verso gli attaccanti. Attenzione a questo disimpegno difensivo rischioso da parte dello Steaua, che poi prova ad andarsene in contropiede con Cerces, ancora lui sulla sinistra, riesce a mantenere il possesso palla verso un compagno, tiro però che viene deviato, un lancio che non trova nessuno, solamente maglie bianche in quella posizione. Quasi 22esimo, poco più di 3 minuti alla fine di questo incontro, forse c'è un fallo di mano, l'arbitro infatti lo fischia, fallo di mano, calcio di punizione contro lo Steaua 2005 e quindi occasione per il Peperino calcio a 8. Quando mancano 3 minuti alla fine di questa partita, grande occasione per il Peperino calcio 8 con questo calcio di punizione. Sulla palla c'è il numero 10 Cutrupi, 4 uomini in barriera per gli avversari che cercano di difendersi dall'assalto finale degli avversari. Attendiamo il fischio dell'arbitro. Fischia il direttore di gara
Calcio di punizione ed è il pareggio del numero 8 Aniballi, 4 pari, veramente oggi gol uno più bello dell'altro, partita incredibile. Due minuti alla fine, batte lo Steaua 2005 che si è fatto ancora una volta raggiungere. Incredibile prestazione della Peperino che non ha mollato mai in questa partita. Ora tiro deviato, sarà calcio d'angolo sulla destra. Ricordiamo lo Steaua era andato in vantaggio per 1-0, poi c'è stato il pareggio, vantaggio per 2-1, poi ancora il pareggio, quindi doppio vantaggio. Sul 4-2 sembrava finita la partita, ma il grande cuore del Peperino ha fatto sì che la squadra in completo bianco arrivasse al pareggio. 4 pari, partita spettacolare, palla in mezzo, colpo di testa della difesa della squadra ospite a spazzare la sfera, però è ancora per la squadra romena che cerca di attaccare con Cercesa che perde la palla, la riconquista ancora lo Steaua. Ora rimessa laterale sulla sinistra che verrà battuta da Piras, con le mani la numero 3 all'indietro per un compagno. Mancano 2 minuti alla fine. Rimessa laterale sulla sinistra, verticalizzazione ancora per gli attaccanti, attenzione alla penetrazione sulla sinistra, alla fine spazza la difesa dello Steaua 2005. Arriva. Qual è la chiave? Sta qua, già. Tiracelo così le mani, già, qua. Cazzo tuo passo. È da tirarlo comunque. Vabbè, sta qua proprio, gli dà una botta a scendere. Lo dai un attimo il pallone per dove? Capito? Gli dà una botta a scendere. Però da sotto poi Si ricomincia quando manca poco più di un minuto alla fine di questa partita, più eventuale recupero che l'arbitro deciderà. L'arbitro indica 2 minuti di recupero, quindi 3 alla fine di questa partita. Attenzione a questa palla scodellata in mezzo da Roberti col colpo di testa largo sulla destra col portiere che controlla, che va ancora a rimetterla in gioco con le mani la portiere Pogliana sulla sinistra verso Tilinka che anticipa anche dal suo compagno, prova ad andarsene a centrocampo, perde la sfera, poi la riconquista comunque lo Steaua 2005. Alla fine verticalizzazione, palla ancora sulla sinistra verso Cercesa, di prima con Sotrokan che viene messo giù, c'è fallo e calcio di punizione dal limite dell'area a meno di 2 minuti dalla fine per lo Steaua 2005. Calcio di punizione dal limite dell'area per lo Steaua 2005 quando manca in pratica 1 minuto alla fine di questa partita, con tutta la squadra del Peperino in barriera ad impedire quello che sarebbe il gol della vittoria per lo Steaua. Dovrebbe provarci il numero 10 Sotrokan con Cercesa che comunque rimane sul pallone. Attendiamo il fischio dell'arbitro, addirittura 5 uomini in barriera, c'è solo Sotrokan sulla sfera, attenzione al tiro oppure allo schema. Fischia l'arbitro, parte Sotrokan, conclusione, attenzione alla palla che rimane lì e poi viene spazzata dalla difesa del Peperino. Calcio a 8, l'arbitro fischia 4 pari con lo Steaua che manca l'appuntamento con la vittoria, rimane a 10 punti in classifica, si allarga il distacco con il Momis Pub che è a 15, il Peperino conquista il secondo pareggio della sua stagione e sta a 5 punti in classifica.